Aspetta! 1,2,3,4 1,2,3,4 1,2,3,4 1,2,3,4 1,2,3,4 1,2,3,4 1,2,3,4 1,2,3,4 1,2,3,4 Ah già è vero, già è vero Ricordo qualcosa Ballavamo qui, trovavamo tutti i passi Ah si, dopo facciamo 1,2,3 Aspetta, no no Allora 1,2,3 1,2,3 1,2,3 1,2,3 1,2,3,4 1,2,3,4 1,2,3,4 1,2,3,4 1,2,3,4 1,2,3,4 Non ricordo più tutto ement se Ah, hai Jewel Ah ha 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 bombellozzo Espresa O, ti ho fatto un doidoidoneur Że ci ha fatto? Non c'è Un doidoidoneur C'è già ha